Si allunga l'elenco dei comuni che vogliono lasciare il Veneto. A 7 anni dal referendum di Lamon, a 4 da quello di Sappada, sono tanti comuni bellunesi che attraverso i comitati stanno raccogliendo firme per indire nuove consultazioni che raccolgano il malumore della gente. È di attualità l'iniziativa del comitato di Feltre. La richiesta di consultare la popolazione c'è e va valutata in maniera importante, perché ogni volta che si fanno discutere i cittadini bisogna prendere in seria considerazione. Perenzin è da sempre perplesso sul buon esito di referendum che, per arrivare al dunque, richiedono il cambiamento dell'assetto costituzionale del Paese. Nel merito del contenuto discuteremo in Consiglio Comunale, tra l'altro il Comitato ci chiede con le firme di indire come Consiglio Comunale il referendum consultivo e quindi ne discuteremo a pieno in Consiglio e entreremo anche nel merito delle valutazioni. Feltre è solo l'ultimo comune che riceve le firme e la conseguente richiesta di referendum. Analoghe iniziative si registrano a Canale d'Agordo, Falcade, Gosaldo e Roccapietore. È comprensibile tanto malcontento in provincia. Comunque è un'azione popolare, trasversale, in cui i partiti sono interrogati da questa azione. Non solo segnali di malcontento e protesta, tanto fermento può essere visto anche come un'occasione di cambiamento. Aprire gli orizzonti, di dialogare con altre aree montane, di farsi carico di una responsabilità di gestione di questo territorio che in questo momento non si capisce bene in mano a chi sia. Una vitalità democratica ed indica che al momento le uniche risposte poi di fatto concrete che sono arrivate alla montagna sono arrivate proprio grazie a queste iniziative popolari. Prima dei referendum stavamo alle chiacchiere, dopo il referendum finalmente si è riusciti ad aprire un dibattito.